Posso vedere un attimo la partita? 5 minuti? 5 minuti? Da 2 ore sta a vedere di me contro te Ecco la pizza come mi hai chiesto tu Non la voglio, voglio una borsa Guarda un attimo il telegiornale No Poi guarda l'acqua nel bicchiere Sì ma non la faccia te come fai sempre Senti guarda un attimo un pezzo di film Perché sennò No Ila prendi i giochi ma basta non fai casino Che i butti tutti per terra ok? Sì E mi devo pure sbrigare prima che viene tua madre Perché poi sennò pure poi Non ci voleva che tornavi a scuola Mi mancherai Anche tu Figlio mio Mi mancherai Anche tu Ciao Ci vediamo dopo Peppamiche Ci vediamo Adesso mi guardo tutte le partite dal 92 A trocce Tutte amichevoli Campionato Champions League Coppa Italia Coppa Wifi Coppa League Coppa del nonno Coppa di tutti Coppa Italia Coppa Italia Coppa Italia altre paniche Sei contenta che tu non la prende? Sì Bene Qua sono dei gattoni Grazie